E' un uomo di strada, l'uomo di strada e l'uomo di strada. Il padrone di casa, i bianco. Fottute, schifosi, gattri! Torna qui, non puoi? Non puoi capire la roda! Tutto sacco di lardo, faccia di merda! E' finita per finis America! Sono sicuro che questo denaro serva per uccidere i bianco. Quella testa di cazzo si troverà nei guai, fratello! Una volta conoscevo tre tizi, uguali a te e ai tuoi amici. Andiamo a facciare per le feste un paio di protestruzzi Ci siamo all'oressa dei tuoi Io sono nato e cresciuto nei bidoni dei rifiuti